Quando viaggi con un budget basso, lo sai, a volte ti va di lusso e ti ritrovi in una casa di 3 piani tutta per te, altre volte l'unica cosa che ti fa dormire è la stanchezza di una giornata sugli autobus che ti abbandonano in mezzo alla strada. Questa zona amazzonica dell'Ecuador per noi si sta rivelando una sfida, infilarci in certe situazioni ormai lo facciamo da anni, ma abbiamo capito che l'unico modo per uscirne è prendere tutto con ironia. Arrivano quindi notti insonni, viaggi lunghi, delusione, zone da evitare perché pericolose, ma alla fine forse troviamo quello di cui avevamo bisogno. Buongiorno ragazzi, buongiorno bagnatissimo, sta diluviando in questo momento. Vabbè, adesso facciamo colazione, poi decidiamo il da farsi. Io ho già tutto quanto, vado a fare il caffèsetto. Buongiorno. Diluvio. Per fortuna tutto il passaggio per andare in cucina è all'asciutto più o meno. Qua c'è la cascata e anche qua è tutto all'asciutto. Ma che c'è qua? Buongiorno. Un caffècito anche tu? No, forse meglio di no. Il tempo di fare colazione, chiudere gli zaini, ha smesso di piovere, quindi in questa tregua camminiamo verso la stazione degli autobus. Oggi lasciamo Tena, direzione sud. Arrivati alla stazione ragazzi, che non è particolarmente bella, devo dire. Bene. Controllo di polizia così random alla stazione degli autobus, semplicemente ci hanno chiesto documenti, li hanno visti, hanno fatto delle foto documenti e ci hanno detto di stare tranquilli, insomma, che ci sono loro. Se c'è qualcosa di chiamare il 911, che è lo stesso numero degli Stati Uniti, quindi ogni volta che lo vediamo penso a tutti quei film che abbiamo visto del 911. Comunque lo stesso numero anche qui per l'emergenza. Adesso cerchiamo l'autobus per andare a Puyo, perché la nostra direzione in realtà è Macas, ma mi sa che non c'è diretto, quindi dobbiamo cambiare. Sì, ci registriamo, si parte tra un quarto d'ora. Siamo arrivati giusto in tempo perché è ricominciato a piovere. Ecco qua l'autobus numero 21. Abbiamo fatto i biglietti al volo e adesso si sale. Svegliato così All'improvviso, perché ci aveva detto la ragazza che arrivava fino al terminal, invece no, ci ha mollato in mezzo alla strada. Ragazzi, ma quella musica tipo mamma, che proprio ti uccide. Allora io mi sono ascoltato tutti i testi, sono imbarazzanti, molti, la maggior parte sono davvero imbarazzanti. La mia ossessione, avventura. Esatto, quello che mi sono noia. ascoltato, ho detto ma che? Ma che noia. Vabbè, comunque mentre Paolo si è fatto il pisolino, uccide, ti addormenta quella musica, era tutta uguale. Tutta. Eccolo là. A volte, mentre Paolo quindi è crollato per queste 2 ore, io ho guardato il paesaggio fuori. Infatti, siamo arrivati al punto ancora. Esatto, ci va bene oggi che è nuvoloso e sta piovendo continuamente, perché almeno ci spostiamo, facciamo un po' di viaggio, quindi ci sta, non è un problema per oggi. Però ci manca tutto il secondo pezzo, che è quello più lungo, perché appunto ci ha lasciato in mezzo alla strada. Quindi adesso stiamo andando. Questa roba? Non lo so. Ma una roba gigante. E adesso facciamo passare? No, nessuno. E adesso stiamo andando appunto alla stazione degli autobus, vediamo se ce la faccio a finire la frase oggi. Ore 11:30, abbiamo raggiunto la stazione e quindi si pranza. Oggi mangiate prima che a Verdello, Veramente. Di solito Verdello il 12, magari 5 alle 12. Esatto, ma non 11:30. Oggi battiamo tutti i record. Siamo alla stazione, nel piano di sopra ci sono tutte le signore che fanno i pranzi, quindi abbiamo detto vabbè, sai che c'è, mangiamo adesso. Questa zuppa che ha un sacco di cose dentro, tra cui dei pezzi di formaggio. Ecco qua, stranissima questa cosa, prima volta che mangiamo la zuppa col formaggio così. Buona? Sì. Il tempo di ingoiare l'ultimo boccone e siamo già sull'autobus che sta partendo. Siamo già pronti, direzione Macas. Qua c'è, cos'è? Heidi? Sembra Heidi, c'è Peter, c'è Fiocco di Neve e quindi mi sa che veramente Heidi. Io credo di non aver mai visto Heidi ancora. Cartone animato? Mai visto. Non è possibile. Mai. Adesso guarda, abbiamo 3 ore per rimediare. È uno di quei tipo cartoni animati tragici. Bellissimi. Succedono cose brutte. Heidi tra i monti con le pecorelle. Traumi. No.
tristezza. Clara. Cose terribili. C'è il film adesso. È finito Heidi, è iniziato un film di quelli sparatutto che però abbiamo già visto, o almeno gli attori sono gli stessi di un altro che abbiamo già visto. Era passato un bel po' di tempo dall'ultima volta che ci siamo rifatti il letto in una stanza. Ecco qua. Allora, sistemiamo le lenzuola che sono pulite perché le abbiamo chieste. Hotel da incubo, ragazzi, finalmente un bel hotel da incubo, come non succedeva da tantissimo tempo. Ho dovuto chiedere questo lenzuolo in più perché così non abbiamo, diciamo, il contatto diretto con questa che è di dubbio gusto. Direi di sì. È di dubbio gusto. No, ma non agitarla troppo che partono tutti gli acari e tutto quello. La appoggiamo sopra, abbiamo Nel due caso, letti. due letti, sì. Questo non ha neanche il lenzuolo, niente. Questo vabbè, poggia zaino. Bello di pelle come i treni indiani. Esatto, ricorda un pochino, devo un po' dire. tutto, ricorda un po' il treno, l'India in generale. Queste macchie per esempio. Esatto. Questa è un'opera d'arte da non toccare, da lasciare lì assolutamente. Poi c'è quell'angolo che è tutta un'altra storia e spostiamo magari un pochino di qua. Esatto, forse è meglio, guarda, un po'. Mancano un po' di pezzi di pittura. Ma che scelta è di dipingere così scuro che si scrosta subito? Vabbè ragazzi, comunque siamo arrivati. Questa è Macas. No, scusa, devo dire una cosa. Circondato da 3 marroni, guarda così. È tutto marrone? Sì, che scelta, vabbè. Comunque ragazzi, allora è Macas, appunto, arrivati. Abbiamo trovato questo posto in pieno centro per $10, quindi va bene, tanto stiamo qua un paio di notti. Sì. Doccia Angela, non so se te l'ho detto. Cosa? Fredda. No, veramente? Me l'ha detto prima il ragazzo quando sono andato a prendere le robe. Ok, vabbè. Doccia fredda. Tanto per ora non fa si sta freddissimo. caldi, no, si sta caldi, abbiamo anche, guarda qua, la porta, la finestra qua accanto. Questa qua e la vista. è la camera deluxe. Deluxe, sì, prima ce l'ha fatta vedere un'altra, ragazzi, che mamma mia, c'era una puzza di umido. Qua no, invece, si vedono le montagne là sullo sfondo, si dovrebbe vedere il Shanghai, che è quello che dà il nome all'hostal. Hostal Shanghai, cioè se non si vede è un problema. Magari andando su, perché c'è anche forse una terrazza. Dici? Vabbè, comunque sotto la mira. Non è male, ah. No, diciamo A me non che dispiace. guardando online i prezzi erano veramente alti per questa zona. Ci stupiva anche questa cosa. Poi abbiamo chiesto in realtà soltanto a 2 ostelli, quello là, quello sta lì, che costava $14, ma la stanza era veramente un tugurio. E questa $10, che è un tugurio ma con le finestre, che quindi dà tutta un'altra impressione, devo dire. Bagno in comune, ovviamente. Bene. Però ho già visto che c'è la carta igienica, che non muovere tutto così tanto. Beh, che devo fare? Piano Angela? A un certo piano, punto devo piano metterlo. piano. Le prese della corrente sono vicino alla porta, l'interruttore unico della luce è qui, ma questa non è una grande novità rispetto all'Ecuador, ma anche alla Colombia, dove mettono tutto lontano dal letto. Si chiude la finestra? Sì, si chiude. Perfetto. Serrata. Sicurezza al massimo, allora. A posto. Abbiamo fatto una piccola spesa al supermercato, adesso andiamo a ritirare lo zaino. Allora, qua è tutto intelligente, quindi ritirare, mettiamo la faccia e si apre. Prima volta che lo vedevamo una roba del genere. Erano mesi che non dormivamo così male, ragazzi. Nottataccia. Proprio di fronte mi sa che hanno fatto una festa, proprio lì, dove Sì, c'è questo esatto. ufficio qua. Ieri sera proprio pum. Ci sono anche dei karaoke di quelli proprio terribili. Urla. Volume altissimo. Sono andati avanti almeno fino a mezzanotte, li ho sentiti. Poi sono svenuta, almeno. credo. E poi mi sono risvegliata perché c'erano delle macchine qua sotto ancora con la musica. Pam. In coma, insomma. Sì, diciamo che va tutti comfort questo. Sì, proprio da tutti i tutto. punti di vista. Questo è il nostro giaciglio. Siamo stati un po' così, un
po' fuori, ha fatto un po' freschino, però non abbiamo usato alla fine quella La coperta. coperta lì, non Un l'abbiamo po' lasciata lì. imbarazzante. Io devo dire ho dormito così, cioè sono andata a letto vestita e mi Così. sono rialzata perché non ho avuto il coraggio, sinceramente. Siamo venuti al mercato dove c'è questa zona con tutta la cucina e anche la caffetteria. Siamo venuti dalla signora Maria che ha un po' di tutto, soprattutto per la colazione. E ora siamo presi il caffè, che è un bel tazzone di quelli seri, belli. Bello dolce, molto zuccherato. Quanto ci voleva stamattina, mamma mia. E poi abbiamo preso anche queste tortillas. Allora, questa è di farina, è bollente, adesso la apro, vedi, col formaggio dentro. Oddio, buonissima. E questa invece è fatta con la farina di mais, con il cioclo. Il cioclo. Anche questa col formaggio dentro, le fa la signora proprio qui davanti a noi. La signora sta creando in questo momento col mattarello. Eccola lì, pronta e via. Aver visto Heidi ieri in televisione, Angela si è subito adattata con le usanze dell'Ottocento. Eccola qui. L'ombrellino parasole, Con intendo. l'ombrellino La che realtà, non c'è. esatto, non Ok. c'è solo le nuvole sono ancora più pericolose perché Ah. pensi che non ci sia il sole, ma in realtà Va cioè, bene, e diventi- va bene anche, va bene. No, volevo dire che ho perso il mio cappellino, il mio sì. mitico cappellino dall'Australia, non so dove sia finito e E quindi quindi, vabbè. per ora rimedi alternativi Bellissimo che l'ombrellino. usano un dai. po' tutto il mondo. Ma Angela, quindi- Ah, sì. Allora, siamo venuti dietro la chiesa principale perché c'è un punto panoramico e da qui si vede il fiume Upano che ha un bel letto del fiume molto molto grande, ma in realtà è mezzo asciutto. Noi ieri siamo arrivati proprio da lì, abbiamo attraversato quel ponte con l'autobus, abbiamo cambiato anche regione rispetto a dove eravamo prima e tutta questa zona qui è zona di foresta amazzonica perché appunto anche Macas è una porta di accesso a tutta l'area. in realtà la Madonnina comunque Angela il cappellino ce l'ha, quindi vedi un po' cosa devi fare. Ora ragazzi ci vuole un pochino di immaginazione. Allora dobbiamo immaginarci che qui dove adesso ci sono i lavori di ricostruzione completa c'era il parco centrale della città di Macas, quindi adesso lo stanno rimettendo a posto ragazzi. Non me ne vogliono i macassiani, ma non è proprio il massimo questa cittadina, però tutto quello che c'è attorno è fantastico. Ha in comune con Puio e con Tena il fatto che dal punto di vista proprio insomma, Ok. insomma, vero? Diciamo dal punto di vista proprio architettonico delle città, Sì, sono le proprio città dei sono proprio centri urbani grandi, ma bruttini. con poca anima. Si va più che altro per quello che c'è attorno, appunto. In questo caso là in fondo c'è quella collina con un altro mirador là sopra, una statua. Ma in realtà sotto c'è tutto l'aeroporto che blocca in pratica tutto il passaggio. Sì, si deve andare su una strada principale, insomma fare un bel giro e in teoria lì dietro quella collina dobbiamo immaginarci Un'altra cosa. una vista bellissima sul Sangay, che è uno dei vulcani più attivi di tutto l'Ecuador. Infatti ha la forma perfetta, proprio a cono, che sbuffa, bello. L'abbiamo visto, pensate, dalla Esperanza, adesso che siamo a 50 km. Non si vede. Calzini fatti a zampa di pollo, direi bellissima sta cosa. Questo è un negozio un po' sexy, di quegli articoli Sì, un i po' calzini sexy. con le zampa di pollo non credo. Molto sexy, Dici? per me però. I mezzi li metto io, sì. Pensa lì con il pantaloncino corto. Già ci e il assomiglia, È un po' sì. Devo dire di sì. Allora ragazzi, questa Macas per noi in realtà è solo una tappa intermedia, siamo diretti verso sud. C'erano due vie per scendere verso sud. Ah, un'altra. Questo non è pollo però. No, questo sembra più, come si chiamano? Lo struzzo. Lo struzzo, bravo, bravissimo. Un po' più alto. Vabbè, comunque a parte i calzini, c'erano due vie per scendere verso sud. Una era quella più centrale, che in realtà però abbiamo già percorso fino a Guamote, dove c'era il mercato degli animali, e poi da lì siamo tornati indietro. L'altra invece è quella che abbiamo fatto, questa qui, che costeggia in pratica la foresta amazzonica. Anche là ci sono Quindi i re questo magi. lato. Sono tutti bambini, i re magi. No, è vero, ma non sono i re magi secondo me. Sì, uno è un re maggio, c'ha il bastone. O è Giuseppe. Ah, Giuseppe. Vedi, rievocazione, presepe C'è vivente. anche la Vergine, la signora non si sa, ci sarà anche Gesù bambino. Probabile. Scusa Angela, ti ho interrotta 8 volte. Scusa. Fa niente, avevo finito, il discorso comunque era questo, c'erano due vie, abbiamo scelto quella più a est, quindi questa tappa intermedia e domani ripartiamo in direzione Cuenca, quindi continuiamo ad andare verso sud. In queste giornate un po' uggiose, cosa facciamo se non mangiarci una fetta di torta? Ma che roba! Madonna, quanto pesa sta roba? Gigantesca! Peso importante, torta alla pigna, all'ananas, guarda che bombetta! Ma è gigante!
Siamo venuti in questa panaderia proprio dietro il nostro hotel. Questo 70 centesimi costa. 75. Sono sconvolta. Questa cosa del 75 è particolare, però poi ti abitui. Sì. Perché le monete hanno il 25 centesimi, il quarto di dollaro classico Sì. americano. E allora ogni tanto ti dicono 75, perché 75? E allora poi Sì. connetti che va tutto pensato in quarti. Quindi 25, 50, 75, $1. Scusa, mi sono persa perché dietro di te girano le torte intanto. non E è quindi male. guardavo là, c'è un profumo qua, C'è un ragazzi. Ma che belle profumo. sono queste torte! Madonna, guarda qua che roba! Ma stai distruggendo però. No, la sto Brutta dividendo. fine sta pigna. No, non ti preoccupare, guarda che poi alla fine. Non dirlo, l'abbiamo capito. Quindi non ti preoccupare, comunque è buona. Anche stanotte intrattenimento musicale, ragazzi. Lasciamo questa piccola stanza degli orrori e andiamo. Porca, qua al ristorante stanno preparando l'animale del giorno. Che roba. Hai capito che terminal che c'è qua? Andiamo a cercare il banchetto giusto. Primo autobus. Stop a Mendes, abbiamo appena preso il biglietto per la seconda tratta che ci porterà poi a Cuenca. Sono le 11 di mattina, però dobbiamo ancora mangiare, dobbiamo ancora fare colazione. Un caffè assolutamente dobbiamo prenderlo in questo momento prima di ripartire alle 12, perché è alle 12 e qui abbiamo... Oh, guarda qua, cioè, sono tutti i posti per fare la comida. Il caffè c'è, ma c'è anche il pollo. Non si Ovviamente scappa sì, dal non pollo. scappa. Non c'è niente da fare. Giretto velocissimo al mercato qua, solo banane. Banane, un sacco di banane dappertutto. Però questo mercato ha una vista non indifferente sul fiume sotto che scorre. Siamo nell'ufficetto ad aspettare che arrivi l'autobus, ragazzi. Stiamo per abbandonare il calore e la bassa quota. Si sale, si torna su a 2005. Finalmente. Poi ci mancava il fatto di stare in alto e anche l'aria più fresca, diciamo, perché qui sotto l'umidità si fa sentire parecchio. Quindi adesso saliamo a un dislivello di solo 2000 metri. Che vuoi adesso, che in sia? questa seconda tratta Sarà da 4 ore. tutta così. Abbiamo mangiato, quindi Ottima scelta. Secondo autobus, siamo partiti, adesso siamo in viaggio, ci vogliono circa 4 ore questo giro, quindi bella lunga. film di Will Smith stavolta. Abbiamo visto proprio l'autista che sceglieva il film, ce n'erano tantissimi carini, ha scelto il peggiore, ovviamente quello in cui si sparano continuamente. Siamo sulle nuvole adesso. Ammazza, ragazzi, qua la strada è strettissima. So come stiamo facendo a passare. E anche tutta mezza diroccata, perché comunque cadono un sacco di rocce dall'alto. Questa è la parete di roccia che c'è. Ecco, adesso si sta riallargando per fortuna. Là invece il c'è il dirupo. precipizio proprio, sto cercando di non guardare io. Siamo arrivati, ragazzi. Madonna, un'altra Ce l'abbiamo fatto, una giornata intera di viaggio. Stiamo andando adesso alla nostra stanza che si trova proprio nel centro storico. Ci stiamo facendo questo 1,5 chilometri a piedi, anche perché ci serve un po' camminare, visto che siamo stati seduti praticamente tutto il giorno. Solo che dobbiamo farlo di fretta. Che fa il signore? Lancia la bambina sotto. Vabbè, comunque sta per piovere, abbiamo sentito dei tuoni, si sente qualche goccia, quindi stiamo andando passo ben sostenuto. Neanche il tempo di arrivare che abbiamo scoperto che c'è una panetteria come si deve proprio dove stiamo. Guardate che focaccia! Guarda qua! Cos'è sopra aglio? Oddio, sembra aglio, sì. Sì, ma è bellissima! È aglio. È bellissima! Oh mio Dio, Angela. Che profumo che Per fa! un mese e mezzo non posso starti a 1 metro. Esatto! Mamma. Vabbè, se la mangio anch'io va bene.
Ma la croccantezza, no, guarda no, che roba. non resisto, ragazzi. Non è non pollo, resisto. ragazzi, non è pollo. Non è pollo. È Mi sono strano. venuti un po' di pezzi d'aglio, vabbè. Com'è? Mm. È buonissima, guarda che cicciottosa che è, mamma mia. Benvenuti a Cuenca. Allora ragazzi, poi facciamo un giro dalla nostra casa degli spiriti, perché sembra veramente una casa degli spiriti. Questa è Cuenca, ragazzi, il centro sembra già fantastico. È cambiata chiaramente la temperatura, si sta benissimo adesso, si sta benissimo. Siamo a 2500 metri, diciamo che preferiamo questa temperatura e questo clima, mi sa che l'abbiamo già accennata. L'abbiamo già questa cosa. accennato. Adesso stiamo andando al supermercato a prendere qualcosa anche per i prossimi giorni. Prendiamo una bella bottigliona d'acqua da 5 litri che poi ci portiamo. Siamo, ragazzi, due... Facciamo schifo. Sì, veramente. Si può dire, Facciamo veramente schifo. Sono 2 giorni che, dagli ultimi 2 giorni in Amazzonia col caldo e poi L'hotel. l'hotel degli spiriti, no, No, lì qua è degli bello, incubi, qua è bello. questo è bello, è vero. Questo è degli spiriti, bello, ma quello era da incubo. Sì, E e quindi- ci dobbiamo lavare, Sì, dobbiamo ma- farci una doccia, tipo buttare tutto quello che abbiamo addosso, Mamma, lavare. siamo veramente terribili in questo momento, non vediamo l'ora poi di tornare e ripigliarci un attimo. Dopo il salato ovviamente il dolce, il cannoncino, ragazzi. Un bignè di strada, ragazzi, 10 centesimi l'uno. Buono? Bello fresco dentro anche. Questa è la signora lì col suo cestino per strada. E poi cosa hai preso? Ne prendo uno solo. Questa è una specie di mini cannolo con la crema, no? Ma no, sono uguali, anche come quelli di Nizza. Di verdellino. Ma adesso mi sarà un po' settoriale come riferimento. Vabbè, tutti Di conoscono zi- Nizza, di la pasticceria Zingonia, più anzi. famosa di tutto Zingonia. il nostro mondo. Esagera. Nizza, uguale. Croccante. Com'è felice lui, focaccia e cannolo. Abbiamo qualche problema con le luci della casa degli spiriti. Che appunto il nome è perfetto. Direi di sì. In pratica questa enorme casa su 3 piani, lì sotto abbiamo il piano terra, questo è il nostro piano e poi c'è un altro piano da sopra con queste scale che salgono, c'è anche un terrazzo, prima mi sono infilato, insomma è completamente vuota perché la stanno in pratica arredando per farne un nuovo ostello. In realtà allora, i proprietari o quelli che affittano qui, non lo so, sono una famiglia che ha un altro ostello in un'altra zona della città. Quando c'è scritto su WhatsApp, perché abbiamo fatto tutto su WhatsApp, ci ha detto di venire in un indirizzo che non pensavamo fosse quello dell'ostello e quindi siamo venuti a vedere com'era la situazione e alla fine ci siamo trovati qua. Questa mega casa, che credo sia una casa coloniale con il patio interno, che adesso è un po' da sistemare, però ha 3 bagni. 3 bagni, Non so quante 1000 stanze abbia, 2 cucine. quasi tutte vuote le stanze. Siamo io e Angela in pratica qua dentro. Queste qua sono le stanze, cioè è un posto veramente grande. Guardate questa. Cioè qua verrà fuori un enorme... Un ostello, forse puoi mettere dei letti a castello, qua ci stanno Ostello, 20 ostello. persone, non lo so. Sta un botto di gente. Gigantesca. Siamo a 2 passi dal centro, perché sono veramente tipo 50 metri dalla piazza principale. Qui sotto c'è la strada, vetrate a non finire. Molto figo, devo dire. Ambiente caldo, non fa freddo. No, infatti è tutto di legno, infatti si sentono i rumori. Scricchiola, qua c'è la seconda cucina. Seconda cucina che ancora non è attrezzata, ma ancora manca, ma c'è quella sotto invece che è attrezzata, che useremo volentieri prossimamente. C'è anche una lavanderia da quel lato lì e 2 stanze, qua altre 2 stanze che stanno attrezzando, il bagno nostro. È il bagno. Questo è tutto a nostra disposizione. Qua ha detto che la doccia è fredda, quindi quella calda è giù. Il piano sotto, l'altro bagno che è uguale a questo in pratica. E questa è bellissima, ragazzi. Interno. Giù c'è, qua c'è la cucina. Hai visto che roba La fighissima? chiamiamo la casa degli spiriti. Perché siamo da soli.
Perché scricchiola. Scricchiola un po' tutto, fa tutti i rumori, senti tutto. Ma Vabbè. comunque $11 a notte. Cioè, Una casa su 3 piani abbiamo, non lo Tutta so. una casa, tutta per noi, $11. Non ce l'aspettavamo questa cosa così. Abbiamo prenotato una stanza noi con bagno condiviso. Ah, la stanza? Appunto, poi non siamo andati alla stanza, C'è cioè. un problema che ho notato adesso, che non funziona la luce. La luce è un po' un problema. È un po' prima andava, poi a un certo punto ha smesso. Vediamo adesso. Proviamo? Niente, non c'è niente da fare. Vabbè, spegni Angela che è fastidiosissima. Insomma, la stanza anche lei è bella grande. Qua c'è il letto e abbiamo tutto questo spazio per noi, una cosa fighissima. Più che altro che come arrivi là sopra, c'hanno i soffitti altissimi queste Sì, case, sì, guarda sì, che sì, roba, sì. altissimo. Saranno 5 metri. Adesso aspetta, tu sei 1,70, facciamo 4 metri. 4 metri. Col fatto che la stanza è proprio nel centro abbiamo fatto una cosa che non facciamo mai, cioè uscire la sera, e ne è valsa la pena perché guardate il centro di Cuenca. Cioè ragazzi, è un gioiellino, una bomboniera, guarda tutti i palazzi, tutti decorati con le lucine, guarda che meraviglia anche da quel lato, là in fondo. Il signore c'ha sulla testa Tutta la crema. con la crema. E là in fondo c'è anche un concerto, la musica, e tutti che sparano, pim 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 pim, queste stelline filanti. Qui si abbraccia il capibara. Eccolo qua. Piccolo assaggio di rompope. Lo zabaione tipo, no? Buono, zabaione. Versione messicana. Versione no, Messico. Messico lo volevamo, mi ricordo. Davvero? Sì, era Ah, un vedi? po'. Un po' leggermente alcolico, quindi mi gusta mucho. C'è un silenzio qua. Non vola una mosca. Non fare sta faccia in questo tono che poi stanotte faccio gli incubi. Però poi passano gli autobus fuori e vibra tutto. Trema la casa. Trema la casa. Trema tutto perché è tutto di legno, si vibra tutto, i vetri che ballano. Vabbè. Comunque ragazzi. Il fatto che siamo soli completamente. No non ti fa dai, pensare? no, mi fa pensare, non mi far pensare tu che poi non dormo. Smettila, no, non fare i versi. Aia, il dito, Angela. Scusa. Non sono slogato. Questo mi sono Il slogato. mignolino. Sì. Allora, Cuenca devo dire ci sta piacendo. Primo impatto ci è piaciuta subito, c'è una bella atmosfera. Dopo l'Amazzonia, bellissimo. Sì, diciamo le città dell'Amazzonia lasciano un pochino a desiderare, invece qua è proprio una vera e proprio bella città da visitare. Con 1000 cose attorno. Esatto, quindi abbiamo deciso di tenerla come base per i prossimi giorni, ci fermiamo qua qualche giorno, un po' più a lungo rispetto al solito, e quindi ci giriamo tutta la zona circostante, ci viviamo anche bene la città perché abbiamo proprio voglia di vivercela e capire un po' anche com'è questa zona sud proprio dell'Ecuador, perché abbiamo visto un po' il nord con i mercati di Otavalo, quindi tutte le popolazioni indigene al mercato. Siamo un abbiamo po' alla visto porta. il centro, adesso siamo nella zona sud, stiamo vedendo il sud. Siamo un po' alla porta d'uscita. Esatto. Come posizione. C'è una zona che non faremo proprio dell'Ecuador, che è tutta la costa, perché abbiamo deciso di saltarla perché ci è stata sconsigliata È dalle stata persone eliminata. del posto, proprio ci hanno detto di evitarla in questo momento, non è il momento di andare, perché è una zona piuttosto pericolosa in questa fase, e ci si può spostare solo di giorno, ma anche lì pericoloso perché assaltano gli autobus, quindi non si non va. si Si va. ascolta e non si va. Esatto, e quindi ce ne stiamo un po' di più a Cuenca e la scopriamo un po' meglio. Quindi noi ragazzi da qui vi salutiamo. Mi raccomando, se non avete ancora fatto, iscrivetevi subitissimo al canale, attivate anche la campanella, grazie a tutti quelli che si iscriveranno, salutiamo anche i ragazzi su Patreon e vi aspettiamo ragazzi nei commenti per sapere cosa ne pensate. Alla prossima ragazzi! Sente lo spirito. Ciao! Tengo un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil evitar